Da ferro la putarda, va la farà! E tu sei sempre con la tezza parte? T'ho fatto parte. Pensa alla salute. Eh, la salute, la salute. Eccolo, fattoria mezza capo. Tu! Pure il nome è antipatico. A me neanche me è simpatico, ma non capisco perché ci deve essere tanto antipatico. Perché tu non capisci mai niente. Mezza capo è il nostro confinante, no? Il suo campo confine col nostro. A me è antipatico. Tutti confinandosi l'alipatico di uno. Guarda un po' c'è stata la finestra. No. Fai presto. Chi è stato? Eh, lo so io. La solita storia, quelli sono i fratelli Caponi. Che mi capitano? T'ha ascendito, t'ha ascendito.